salve a tutti ragazzi benvenuti in questo nuovo video oggi ragazzi facciamo un video test particolare cioè voleremo con lui il dji fpv ma in compagnia di lei insta 360 one air con modulo a 360 gradi ho stampato questa sorta di sella che va perfettamente a cavallo del dji fpv e stampato tutto in tpu quindi un materiale flessibile va a fissarsi in queste quattro viti che già ci sono per tenere la capottina del dji fpv e quindi dovremmo avere un risultato cinematografico secondo me davvero interessante visto la posizione in cui viene messa questa insta 360 perché praticamente essendo messa sopra comunque al drone dovremmo avere l'inquadratura del drone visto da sopra e poi delle riprese cinematografiche secondo me interessanti visto poi come vola il dji fpv quindi ragazzi se il video che state per vedere alla fine vi sarà piaciuto lasciatemi un grosso pollice su seguitemi su instagram porto tante novità così tante prime infatti avevo fatto già vedere cosa stavo creando con il dji fpv iscrivetevi se vi va al mio canale 3 come offerte per sostenere questo canale ma soprattutto ragazzi iscrivetevi a questo canale youtube ma adesso ragazzi decogliamo con dji fpv e istra 360 one air iscrivetevi al canale 3 come offerte per sostenere it used to be so simple non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è This is life I've been living Shit's too serious But I can't imagine This is life I've been living But I can't imagine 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 With our eyes wide open We won't miss a thing that you're doing You better watch what you keep from us Before it's too late to go back Our economy is broken We shouldn't have to kill ourselves To serve someone else This is life I've been living But I can't imagine This is life I've been living I've been living I've been living I've been living Shit's too serious I've been living But I can't imagine But I can't imagine Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh But I can't imagine SINCE That night But I can't imagine